bella bocca crudele, ancora taci. Giancarlo Giannini ha portato la poesia al Festival Internazionale Ruggero Leoncavallo. Il suo spettacolo, dal titolo Le parole note, ha fatto volare il pubblico sulle ali di versi struggenti ed eterni al di là del tempo e al di là dei luoghi. L'incantesimo si è aperto con il sax di Marco Zurzolo. Il musicista napoletano, accompagnato dal suo quartetto, ha disegnato la colonna sonora dentro la quale hanno preso forma i componimenti poetici antichi e contemporanei di Giannini. Centinaia di spettatori sono rimasti affascinati dalla interpretazione dell'attore. L'artista, davanti al leggio sulle scale del Sagrato del Duomo, regala al pubblico versi capaci di fare battere i cuori e di riscaldare l'anima. Sono le emozioni a guidare Giannini. Mentre Zurzolo fa vibrare il suo strumento, l'attore gioca con i fogli e decide di volta in volta con quale composizione andare avanti. Attinge a piene mani dal suo bagaglio infinito di attore di cinema e di teatro, ricevendo applausi a scena aperta. Da Cosenza, per la Cinews 24.